Ma ve lo immagino! Mi ha chiesto di sposarlo! Io! Moglia di quel maleducato senza cervello! Madame Gaston, le obbedisco! Madame Gaston, la sua metà! No, non io! Lo garantisco! La vita mia di certo cambierà! Io voglio vivere di avventure E lo vorrei sempre di più Ma non c'è nessuno, ahimè Che capisca il perché Questo è quello che vorrei per me